benvenuti nella nuova stanza riarrredata da noi no hai sbagliato, non devi dire benvenuti a Silent Hill non so se si vede molto bene, è un pochino si vede è un po' di te, è un po' di te, è un po' di te e poi semmai ve lo faccio vedere senza flash il tarca l'abbiamo spostato bellamente di là così impara ad andare a Saturnia dopo pulserà di uova marcia di buttino, finisci a massa è un terme di zolfo dopo pulserà di uova marcia quindi abbiamo fatto il tarca di là abbiamo spostato due letti qui che saranno di Jack e Jackina e noi dormiremo bellamente qui e vabbè questa sarà la nostra serata a manciana che culo, una manciana di culo faccio vedere intanto la panoramica del mattatoio qua ci sono i bagni, più bello è fatto al buio così e qua abbiamo Ara con che dorme vicino ai bagni ovviamente io ci vorrei riparte ma tu lì è spezzata, ha fatto il comodino nella terra di mezzo, sì, e le baratture di vernice così se voglio dipingere il mattatoio che bellezza allora va bene sì, dai basta dormire un paratore, dai poi passa le macchine, no? è passato bellissimo, un insetto di qua sembrava un mostro stai riprendendo? sì, sì, è un video no, ma dal devil no è ripassato un altro mostro no, guarda guarda, si ripassa davanti deve essere la luce fuori no, no, sono insetti pc sì, ecco, è molto fantastico no, non si l'ha proprio di così no guarda gli incendi quella è una blatta guarda, c'è davvero una blatta, guarda guarda quanti c'è, guarda qui mi sa che non dormo stasera sembra, è Silent Hill quello che poi non hanno fatto più uscire ed è stato esplicato in questo solo che era troppo era troppo male e qua abbiamo la vetrina e la vetrina questa è l'espansione del letto il DLC le avventure con accedo vi dico sempre io che con accedo ci divertiamo però c'è una cosa essenziale non ci vedo qua non ci vedo qua non ci vedo qua usata proprio perché guarda c'è un brano in cima guarda tappezzata attenti alle bacchecce eh ma si vede ci andiamo? no, no ci andiamo? dai, andiamo facciamo un cacciatore di svantaggi cacciatore di svantaggi oh che caccia è stata? mi ha toccato cazzo ma mi ha toccato ma mi ha toccato io voglio andare andiamoci sentite sentite mia madre è venuto dalla sua è venuto dalla sua è venuto dalla sua mia madre aspetta che tiro fuori lo spettone andiamo ad andare via ma qui ci sono dei cartelli io un cartello me lo porto a casa un cartello di cosa? pericolo no no ragazzi sentite sentite il cartello che mano a questa stanza no ma qui che fa caldissimo cartelli c'è una coppa c'è una coppa we are the champions tieni tieni ragazzi we are the champions oddio da un po' spargo ma ma che c'è? ci sono dei materassi forse puliti ci sono dei materassi nuovi ma c'è un presepe ma quello fa troppa impressione presepe mi serve una madonna ragazzi ragazzi no non potete immaginare è una cosa bellissima cartelli qui vietate le persone vietate le persone andiamo via eh quasi quasi ma non ci stanno ma non ci stanno qui ci picchia la testa no dopo il karma il karma si rivolta contro oh ma cazzo qui c'è un caldo vaccinante ragazzi vietato introdurre cani fuori di qui fuori c'è di tutto c'è di tutto c'è di tutto e perché c'è di tutto i sacchi di sabbia no via c'è un armadio qui ma la stanza è di questa ma quella è di questa no no questa no che c'è uuuh catene guarda qui guarda qui non pensavo fossero così grossi da vicino cacchio cacchio c'è no c'è un puffo c'è un puffo c'è un puffo davvero c'è un puffo c'è un puffo c'è un puffo un puffo un puffo è qui dov'è qui guarda c'è un puffo non dentro qui ma che vuoi è vero c'è un amore Certo C'è il puffo Raga bisognava vedere cosa c'era sopra Cioè uno viene a dormire qui Senza guardare cosa c'era sopra Se c'era un assassino Incredibile i fantasmi mangiano Quello lo devo tirare via Prima quella porta lì si chiudeva da sola Adesso si apre da sola giuro C'era cosa C'era cosa Ma sembrava cosa Ma che c'hai Oh che cazzo ha Simo Simo Oh Simo Simo che c'è Cazzo Simo offendimi Che bel cospe che ha Cazzo Simo oddio Vediamoli la maglia sicuramente c'ha qualcosa che non va Oh no che cazzo è Oddio oddio Allontanatemi Sta per scoppiare Sta per scoppiare Ma toglili quella maglia Vai levala Abusiamolo del cadale Tra l'altro Tra l'altro si vede tutte le mutaglie Toglili quella cazzo di maglia AHHHHH